Anche questa si è fatta, dici che sei chiesto di metà il peggio? Sì, ecco Oioioio, bello sudato Quasi fresco Oh che è successo? Tu ha perso il ritmo, tu ha perso il ritmo No, no, anch'io, guarda, sui flassini ho dato il peggio di me Oh, come via, senta lì forte Oh, come via Oh, come via What's up? Ok, da quando c'è stata la gara, Emma ha bello scavato Ecco perché avevi inchiodato Era praticamente abarbiato su un arbero Mamma mia, non c'è un secondo Oh, oh, pippo Non mi asca di sotto E' una bella bua qui, porca miseria, mi sto entrato accaduto Oh Oh Oh